Sono andato una sera di dicembre per una stradicciuola di campagna tutta deserta, col tumulto in cuore. Avevo dietro me una rivoltella. Quando fui certo d'essere ben lontano d'ogni abitato, l'ho rivolta a terra ed ho premuto. Ha sussultato al rombo d'un rapido sussulto che mi è parso scuoterla come viva in quel silenzio. Davvero mi ha tremato tra le dita alla luce improvvisa che è sprizzata fuor dalla canna. Fu come lo spasimo, l'ultimo strappo atroce di chi muore di una morte violenta. L'ho riposta allora ancora calda entro la tasca e ho ripreso la via. Così andando tra gli alberi spogliati, immaginavo il sussulto tremendo che darà nella notte che l'ultima illusione e i timori mi avranno abbandonato. E me l'appoggerò contro una tempia per spaccarmi il cervello.